Ok, sai cosa? Prossimo obiettivo di APB, fare un sacco di soldi per comprarci degli schifo di vestiti Ah, missione Eh, ma permesso, permesso, cioè Ho capito Oh no, c'è già la missione Una delle missioni che odio Quella dove è diventato semplicemente un deathmatch Solo che si vede attraverso le pareti Come potete vedere io so dove sono loro E loro sanno dove sono io Aspetta Eh, vabbè, ma io stavo parlando però Dai, dai, dai E ora sono... Cazzi tuoi Vieni qua E mi ha ucciso lui, mi ha ucciso lui Com'è possibile? Adesso voglio sapere com'è possibile Mi ho anche sparato una grata in testa Vieni, vieni Uh, hai surf? Bellissimo Il camioncino di Chuck Norris in Walker, Texas Scendi, scendi, scendi Sta per esplodere tutto, via, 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 via Quado Non morire, non morire, non morire Uno è andato Attenzione, attenzione, attenzione Oh, bravissimo Bravissimo, da dietro col cecchino Mamma mia Mamma mia che squadra Mamma mia che squadra Everybody get surfing Surfing USA Oddio lanciarazzi, oddio lanciarazzi, uno è morto però Pistolozzo Eh, niente, mi ha ucciso lui Però ho paura perché quello c'è lanciarazzi Non posso neanche nasconderli dietro un'auto che... Eccolo, eccoli Ma tu! Ho una granata in mano, non so dove tirare E mi stavo preparando la granata Complimenti, sì sì Ti saluto anch'io Ciao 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 Complimenti Permesso Permesso Oddio Ecco perché è saltato giù dalla macchina Ho detto Cosa fa? Porca miseria che non l'ho sentito Oddio Sulla macchina Allaggiarsi, sulla macchina No Mi ha investito Mi ha investito Non ci credo Abbiamo vinto Abbiamo vinto Mamma mia la figata Mamma mia la figata di partita Attenzione Scoppia l'amore Attenzione Si sono fermati esattamente No, niente Lui non la caga E anche di striscia E un po' ci sei morto Nightmare Un po' ci sei morto Freddy Krueger Ed è proprio Freddy Krueger Fammi vedere il costume Questo è il mio compagno Che ha tirato la grata Sicuro Aiaiaia No, non farti vedere No, se riesco a colpire il camion La mira è incredibile Guarda dove è volato Rispetto al camion Ma No, è vero che erano in tre Ma non ci voglio credere Che faccio questi errori Tanto non me lo segnava rosso il nome Non ci ho fatto caso Ma porca Eva Ci hanno stuprato Stuprato E allora compriamoci la Lig Ta-tan-tan-tan-tan Ta-tan-tan-tan-tan Ta-tan-tan-tan-tan-tan Poadonna santissima Vedi che la tua macchina C'ha degli schifi Sulla portiera Mi è rimasto un dollaro Vi posso offrire Una lattina di tè Calda Perché presa fredda Costa già più di un euro Gli acrobati del circotonio Non era una pistola da starter Di atletica Dica Ma dove sta andando Un missione Ed è già l'ultima missione Ma che palle oggi Perché sono le ultime missioni Non è morto nessuno però Dov'è? Dov'è? Ah è dietro Dietro di me Dietro di me No, è finito Ah Scappo via Non riesco a colpire nessuno Schiva tutto Schiva tutto Attenta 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 È pieno di nemici qui Attenzione Attenzione Ho detto Magari riesco a farle esplodere prima Una mazza proprio E abbiamo perso Di nuovo E la mia compagna Ha fatto 16 uccisioni 4 morti Abbiamo perso Inizio a pensare Di non essere così bravo Come ero prima E quel dollaro Me lo devo tenere stretto Che ho bisogno di indumenti Magari se trovo un mercato Trovo quelle confezioni 50 paia di mutande A un dollaro Aia Scusi Oh madonna Scusi Il Cid Dobbiamo fare Dica E no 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 Sto facendo delle fotografie alla base Del telefono Interessantissimo Quella cosa c'è lì Caruccia la tua auto Sì, e dovrebbe essere della monster, ma no, no, non è proprio così NEMIGI! NECELAZZI! NECELAZZI! Dai, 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 dai! Non lo posso, non ucciderlo! No, dai, l'ho colpito! Perché questo gioco mi vuole male? Ma... Ho investito il nostro compagno! Me lo scrivi... A me lo scrivi... AIA! No, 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 dai! Ma come si fa a giocare così? Che tanto puoi sbirciare dietro l'angolo con il lanciarazzi, ma dai! Era dietro di me, ecco... E' quei che divent... Eh, vabbè, eh... Perché? Perché devo giocare con queste gente? Io non voglio giocare con queste gente? Queste gente... No... Non mi vuole male un po'... E' che ti insieni... E tu si muori! Troia! Pezzo di merda! Ti muori tantissimo! Muoricini! Sì! Sì! La rivincita! La vendetta! E abbiamo fatto la missione! Corri, corri all'altra! Corri all'altra! Guarda lì che roba! Ti stupro il cadavere! Chi è? Chi è? Cioè, sto gioco deve portarmi alle lacrime perché io riesca poi a fare una partita quasi decente. Mi ha visto? Forse non mi ha visto. Non mi ha visto? Mi ha visto! Dai! Bravissimo, compagno! Mi hai salvato la vita! Mi hai salvato la vita! Adesso è lì sopra, eh! Dobbiamo stanarli da lì sopra! Da dove? Una è morta! No! No, no! Non ti lascio scappare con uno di vita! Non ti lascio scappare! Oh, bravo, bravo, bravo! Mi ha dato l'assist! È lì, guarda! Aia! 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 Scappo, scappo, scappo! Scavalco! Manca un minuto! E noi dobbiamo tenere il punto, se lo perdiamo è finita! Se lo perdiamo è la fine! Mamma mia! Mamma mia! Mamma mia, un altro! Un altro! Ah! Che lì? Che lì? È lì, è lì, è lì, è lì, è lì, è lì! Giù dietro! Ok, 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 ok! Non mi ha visto, non mi ha visto! Non mi hai visto, non mi hai visto! Ti ho ucciso! Mamma mia! No, devo scappare, devo scappare, devo scappare, devo scappare! Nooo! Mi ha ucciso alla fine, nooo! Dobbiamo vincerla! Dobbiamo vincerla per l'onore di... di Deer Mutanda! Siamo in overtime! 51! Dai, dai! Punti! 52! Dai, dai! 53! 54! Dai, 54! Sì! Vinta! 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 Abbiamo vinto una partita! E ho fatto 80 uccisioni! In positivo! E qui dobbiamo festeggiare! Bip, bip, motherfucker!